la società o il territorio dove c'è una forte evasione fiscale è sicuramente un allarme di coesione sociale, perché dove tutti evadono le tasse non si pagano i tributi per dopo dare i servizi, quindi di conseguenza in quelle località dove l'evasione fiscale è molto alta sicuramente avremo dei servizi molto scarsi e dell'attenzione alla società molto basse. Quindi i territori dove è presente questo fenomeno sono territori dove non è sicuramente bello vivere, dove i comuni purtroppo hanno sempre meno risorse e c'è un canale che può far sì di recuperare delle risorse da un fattore di illegalità, che è l'evasione fiscale. Qui non si sta parlando dell'evasione dello scontrino, del negoziante o della piccola evasione, qua si sta parlando di evasione di un certo tipo, di cui appunto, come abbiamo presentato, sono la differenza contributiva e lo stile di vita che comporta, che il cittadino fa. L'esempio è andare in giro con la Ferrari e dichiarare zero, o in ogni modo nel settore dell'edilizia, dove purtroppo è un settore dove l'evasione fiscale, si sa, è molto alta, e anche l'evasione totale, anche l'evasione dei contributi, anche l'evasione legata ai lavori dell'edilizia, e dove i comuni in ogni modo hanno un controllo molto importante, sia per quanto riguarda le concessioni, sia per quanto riguarda le autorizzazioni, sia per quanto riguarda le informazioni che essi hanno. Sì, l'esempio che è stato portato è stato un comune in provincia, proprio nella periferia dell'Interland milanese, che avendo fatto queste segnalazioni, il responsabile dei tributi a un certo punto si è visto arrivare 100.000 euro di recupero dell'evasione da parte delle segnalazioni qualificate. Il comune ha 20.000 abitanti, ma la cosa simpatica è stato che a un certo punto l'imprenditore locale del settore edile più importante si è presentato al comune dicendo: beh, visto che so che state facendo i controlli, mi metto a posto, così non ci penso più, e hanno recuperato altri 100.000 euro, che per 20.000 abitanti sono 10 euro a testa. E questo comune allora gli abbiamo chiesto: ma questi 200.000 euro vi sono serviti? E la risposta è stata: è come se ci sono serviti, perché senza questi non avremmo potuto dare dei servizi essenziali che ci stavano tagliando. E allora la risposta è: perché non farlo, visto che recuperiamo denaro da un qualcosa che è illegale ed è qualcosa di palesemente ingiusto, come un'evasione fiscale di un certo livello, e quindi è un'opportunità per tutti i comuni per immettere legalità, perché dove c'è controllo c'è anche un comportamento migliore da parte del cittadino, e recuperare delle risorse da rimettere nel circuito legale e soprattutto nel circuito sociale. Sul riciclaggio e soprattutto sulla pubblica amministrazione è stato proclamato un decreto nel settembre del 2015 dal Ministero degli Interni, in cui sono riportati gli indicatori di riciclaggio nella pubblica amministrazione, tra cui anche quelli rispetto alla pubblica amministrazione locale e sugli appalti. E lì sono riportati tutti, basta leggerlo e praticamente si possono applicare tutti i campanelli di allarme, perché è veramente ben fatto. Però, per esempio, come abbiamo detto sugli appalti, se noi vediamo che nel corso degli anni gli appalti più rischiosi, e gli appalti più rischiosi sono quelli ripetitivi, programmabili, con basso contenuto di manodopera qualificata, per esempio la mensa, la spazzatura, la manutenzione strada, la manutenzione edificio, sono sempre dati alla solita azienda, o magari alla solita azienda distante dalla sede del comune, o magari sono sempre sotto soglia in affidamento diretto, forse quei campanelli d'allarme sono già evidenti più che mai. O nel settore del commercio l'apertura di una pizzeria tipo Movida e tanti subentri continuamente 2 o 3 all'anno, o il rifacimento totale dell'arredamento con spese sproporzionate rispetto all'andamento economico dell'attività, possono essere campanelli d'allarme che sono davanti a tutti e possono dare sfogo a una segnalazione di operazione sospetta.